mai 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 salvare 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 forno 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 speziato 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 candela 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 equilibrio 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 Conversazione Discussione Discussione Bacchette Marina militare Marina militare Marina militare Mai Mai Salvare Salvare Forno Forno Speziato Candela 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 Equilibrio Equilibrio Conversazione Conversazione Discussione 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 Bacchette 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 Amicizia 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 Militare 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 Esperienza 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 Simpatico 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 Maniera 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 Desiderio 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 Adulto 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 senso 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 amicizia amicizia rotaia militare militare vela vela esperienza simpatico simpatico maniera maniera desiderio desiderio adulto adulto senso condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase revisione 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 Diapositiva proprietà proprietà recuperare recuperare forma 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 perdonare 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 nessuna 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 pilota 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 aderire aderire condanna frase condanna frase revisione diapositiva diapositiva proprietà proprietà una la det два recuperare form e r e torno учite qua Nessuna. Nessuna. Pilota. Pilota. Aderire. Aderire. Moltiplicare. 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 Esercizio. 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 Falso. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Nemico. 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 Nozze. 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 Cavolo. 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 E' seppellire. E' seppellire. E' seppellire. E' seppellire. FASCINO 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 PERICOLO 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 MOLTIPLICARE MOLTIPLICARE ESERCIZIO ESERCIZIO FALSO FALSO ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO NEMICO NEMICO NOZE NOZE CAVOLO CAVOLO SEPPELLIRE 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 FASCINO FASCINO PERICOLO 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 UNIFORME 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 STAMPA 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 ALBA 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 FIDUCIA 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 soldato secolo secolo ferro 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 singolo singolo tendere tendere villaggio uniforme uniforme stampa alba alba fiducia soldato soldato secolo secolo ferro ferro singolo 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 tendere tendere vero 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 salegname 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 momento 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 appartenere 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 incidente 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 oceano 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 già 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 contento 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 Cuscino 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 Effetto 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 Vero? Vero? Falegname Falegname Momento Momento Appartenere Appartenere Incidente Incidente Oceano Oceano Già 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 Contento Contento Cuscino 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 Effetto Effetto Salire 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 Sapone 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 Effettivo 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 GIOVENTÙ CONDURRE IMPOSTATO IMPOSTATO MERAVIGLIARSI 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 MARZO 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 meravigliarsi meravigliarsi marzo marzo adolescente adolescente mente mente confortevole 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 manica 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 nazione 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 opportunità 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 ansioso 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 ancora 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 intelligente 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 fissare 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 telaio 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 romantico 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 confortevole confortevole manica manica nazione nazione opportunità opportunità ansioso ansioso ancora ancora intelligente intelligente fissare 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 telaio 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 romantico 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 significare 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 esprimere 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 compito caro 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 morto grado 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 di base di base di base di base guida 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 azienda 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 significare significare esprimere esprimere compito compito caro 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 inattivo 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 morto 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 grado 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 di base di base guida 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 azienda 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 tendere ardere splendere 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 Importa Importa Vantaggio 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 Esercito Esercito Noce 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 Perciò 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 Rimuovere Fino a Fino a Fino a Fino a Deserto Deserto Splendere Splendere Fisico Fisico Importa Importa Vantaggio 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 Esercito Esercito Noce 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 Perciò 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 Rimuovere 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 Fino a Fino a Fino a Dritto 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 fornire fornire cultura altrove amacciare allacciare allacciare seme personale commercio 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 ripetere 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 annunciare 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 dritto fornire fornire cultura cultura altrove altrove allacciare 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 seme Seme Personale Personale Commercio Commercio Ripetere Ripetere Annunciare Soffrire Tuono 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 Alla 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 Impiegato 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 Timido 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 Ordine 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 Inizio Inizio Importante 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 crescere sveglio soffrire soffrire tuono tuono ala ala impiegato impiegato timido timido ordine ordine inizio inizio importante importante crescere crescere sveglio cittadino cittadino lamentarsi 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 combattimento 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 Quando, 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 creare, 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 minuscolo, minuscolo. Minuscolo, minuscolo, eccellente, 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 marca. Marca, marca, marca. Proteggere. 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 Costume. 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 Cittadino. Cittadino. Lamentarsi. Lamentarsi. Combattimento. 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 Quando. Quando. creare. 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 Minuscolo. Minuscolo. Eccellente. Eccellente. Marca. Marca. Proteggere. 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 costume roccia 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 produrre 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 arco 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 metallo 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 rendersi conto a rendersi conto a rendersi conto orrore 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 legge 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 piuttosto suolo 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 ricco ricco roccia roccia produrre produrre arco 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 Orrore. Legge. Legge. Piuttosto. Piuttosto. Suolo. Suolo. Ricco. Ricco. Annulla. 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 Tempesta. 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 Allarme. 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 Folla. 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 Di valore. Di valore. Di valore. Di valore. Dozzina. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Capitale. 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 Prestare. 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 Annulla. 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 Tempesta. Tempesta. Allarme. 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 Folla. Folla. Di valore. Di valore. Capitale. Dozzina. Dozzina. Vicino di casa. Vicino di casa. Capitale. Capitale. Nessuno. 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 Prestare. Prestare. Ritardo. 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 Respiro. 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 Centrale. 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 Impressionare. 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 Arma. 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 Po. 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 Capitano. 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 A A A A Termine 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 Capitolo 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 Ritardo Ritardo Respiro Respiro Centrale Centrale Impressionare Impressionare Arma Arma Po Po Capitano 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 A A Termine Termine Capitolo Capitolo Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Complicato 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 Rubare Sbadiglio Sbadiglio Regolare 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 Stretto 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 Sollevamento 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 Conchiglia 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Fra Fra Prendere in prestito Prendere in prestito Complicato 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 Rubare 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 Sbadiglio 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 Regolare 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 Stretto Stretto Sollevamento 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 Conchiglia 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 Dietro a Dietro a Fra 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 Temperatura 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 Tempio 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 Salato Accettare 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 Medicina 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 Svegliare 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 Operare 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 Premio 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 Scalata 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 Chiodo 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 Temperatura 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 Tempio Tempio Salato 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 Accettare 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 Medicina Medicina Svegliare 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 Scalata Chiodo Chiodo Pillola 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 Media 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 Mentre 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 Polvere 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 Scambio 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 Cellula Deliberato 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 Milione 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 Ragionare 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 Abitudine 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 Pillola Pillola Media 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 Mentre Mentre Polvere Polvere Scambio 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 Cellula Cellula Deliberato Deliberato Milione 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 Ragionare Ragionare Abitudine Abitudine Sperimentare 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 Depresso Portafoglio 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 Certo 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 Rotolo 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 Debito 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 Vista Vista Rilassare Capace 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 Medico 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 Sperimentare Sperimentare Depresso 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 Portafoglio Portafoglio zero Certo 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 Vista. Rilassare. Rilassare. Capace. Capace. Medico. Medico. Celebrare. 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 Battere. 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 Piatto. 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 Coperchio. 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 Diplomato. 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 Superficie. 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 La libertà. La libertà. La libertà. La libertà. Coraggio. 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 Angolo. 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 Battaglia. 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 Celebrare. Celebrare. Battere. Battere. Piatto. Piatto. Coperchio. Coperchio. Diplomato. Diplomato. Superficie. Superficie. La libertà. La libertà. Coraggio. Coraggio. Angolo. Angolo. Battaglia. Battaglia. Vario. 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 Compagno. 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 Stomaco. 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 Amo più. Amo più. Amo più. Amo più. Particolarmente. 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 Scoprire. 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 Filo. Filo. filo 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 senza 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 sorpresa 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 doppio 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 vario vario compagno compagno stomaco stomaco amupio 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 particolarmente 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 scopere scoprire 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 filo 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 senza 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 sorpresa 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 doppio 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 dipartimento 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 locanda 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 Pazzo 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 Continua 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 Trattare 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 Preparare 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 Pezzo Bellissimo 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 Infatti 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 Dipartimento Dipartimento Locanda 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 Pazzo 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 Continua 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 Trattare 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 Preparare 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 Pezzo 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 infatti far cadere principale principale grido grido medio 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 migliore migliore benedire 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 struttura struttura vita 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 far cadere far cadere far cadere principale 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 migliore migliore benedire benedire struttura struttura vita vita entro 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 attraverso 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 imposta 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 parente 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 crudo crudo attraverso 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 bollire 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 scopo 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 decidere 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 valore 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 Entro Entro Attraverso Attraverso Imposta Parente Parente Crudo Crudo Contatto Bollire Bollire Scopo Scopo Decidere Decidere Valore Valore Sordro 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 Considerare A voce alta A voce alta A voce alta Piegare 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 Dove Dove Divario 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 rivista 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 sala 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 insetto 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 anima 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 sordro sordro considerare considerare a voce alta a voce alta piegare piegare dove dove divario divario rivista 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 sala sala insetto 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 anima anima maniglia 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 Mobilia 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 Mancanza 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 Attacco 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 Maschio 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 Isola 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 Caldo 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 Corretta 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 Diminuire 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 Onesto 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 Maniglia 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 Mobilia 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 Mancanza Mancanza Attacco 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 Maschio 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 Isola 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 Diminuire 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 Tesoro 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 natura confuso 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 come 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 elenco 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 attraversare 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 inserisci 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 concorso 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 livello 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 nido Nido Tesoro Tesoro Natura Natura Confuso Confuso Come Come Elenco Elenco Attraversare Attraversare Inserisci Inserisci Concorso Concorso Livello Livello Sragola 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 Giudice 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 Angelo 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 Interesse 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 O O O O Avvolgere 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 Orgogli Orgoglioso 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 Articolo Radice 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 Intelligente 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 Fragola Fragola giudice giudice angelo angelo interesse interesse o o avvolgere avvolgere orgoglioso orgoglioso articolo articolo radice radice intelligente intelligente applicare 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 Scommessa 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 Flusso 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 Prezzo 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 Dividere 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 Tosse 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 Pari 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 Affari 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 Malattia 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 Tosse Trucco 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 Applicare Applicare Scommessa Scommessa Flusso Flusso Prezzo Prezzo Dividere Dividere Tosse Pari Pari Affare Affare Malattia Malattia Trucco Trucco Carità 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 Farina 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 Carica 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 Anche Anche se Anche se Anche se Anche se campo allievo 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 collegare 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 eccitato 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 carità carità farina farina carica carica dolore dolore anche se anche se anche se tranne tranne campo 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 allievo allievo collegare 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 eccitato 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 finale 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 e rispetto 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 Curioso Tecnologia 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 Pianeta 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Lavanderia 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 Parecchi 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 Ombra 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 Nominare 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 Finale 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 Unicare Nominare EccDonare Movedare Nominare Nominare Parecchi Parecchi Ombra Ombra Nominare Nominare Avanti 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 Clinica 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 Ritorno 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 Totale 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 Anche Avere successo Avere successo Avere successo Disco. Silenzio. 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 Indovina. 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 Spaventare. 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 Avanti. Avanti. Clinica. Clinica. Ritorno. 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 Totale. Totale. Anche. anche avere successo disco silenzio indovina spaventare colpa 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 fare fare colpa con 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 informale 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 chiacchierare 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 sensazione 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 cartone animatu cartone animato Cartone animato Grammatica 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 Locale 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 Colpa Colpa Fare Fare Bloccare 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 Con Con Informale Informale Chiacchierare Chiacchierare Sensazione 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Grammatica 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 Locale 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 Posto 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 Spazio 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 sopra rapido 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 abbastanza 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 lupolo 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 talento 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 ladro ladro promettere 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 perficionare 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 spazio sopra sopra rapido rapido abbastanza abbastanza lupolo lupolo talento talento ladro ladro promettere promettere perfezionare perfezionare sotto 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 storia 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 la zona la zona la zona la zona elementare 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 Coda. Rivale. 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 Voce. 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 Rango. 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 Onore. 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 Molto diffuso. Molto diffuso. Molto diffuso. Molto diffuso. Sotto Sotto Storia Storia La zona La zona Elementare Elementare Coda Coda Rivale Voce Voce Rango Rango Onore Onore Molto diffuso Molto diffuso Lana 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 Duccia Duccia Veleno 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 Sforzo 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 Foglio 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 Modello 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 Peso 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 Castello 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 Litigare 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 La sconfitta La sconfitta La sconfitta La sconfitta Lana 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 Duccia Duccia Veleno Veleno Sforzo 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 Foglio Foglio Modello Modello peso peso castello castello litigare litigare la sconfitta la sconfitta sviluppare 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 male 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 sentire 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 palazzo palazzo speciale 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 stipendio bruciare bruciare scavare scavare trasmissione mordere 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 sviluppare male male sentire palazzo palazzo speciale speciale stipendio stipendio bruciare bruciare scavare scavare trasmissione trasmissione mordere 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 gioielli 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 risultato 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 società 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 elettrico elettrico anziano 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 relazione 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 giornale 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 perdere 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 pubblico pubblico gioielli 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 cieco ceco risultato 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 società società elettrico elettrico anziano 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 relazione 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 giornale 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 perdere perdere educare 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 crimine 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 Dubbio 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 Rispondere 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 Soffio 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 Primestre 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 Calore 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 Vota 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 Stupido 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 Movimento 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 Educare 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 Crimine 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 Dubbio Dubbio Rispondere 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 Soffio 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 Trimestre Trimestre Calore Movimento Campagna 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 Evidenziare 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 Sembrare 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Necessario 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 Antico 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 Ambiente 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 Seguire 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 Comunicare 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 Pacco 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 Campagna Campagna Evidenziare Evidenziare Sembrare Sembrare Due volte Necessario Necessario Antico Ambiente Ambiente Seguire Seguire Comunicare Comunicare Pacco Pacco Fatto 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 Raggiungere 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 Fino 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 Pintola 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 Vaso Guadagno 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 Spezzatura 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 Colpevole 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 Fatto Raggiungere Raggiungere Attivo Attivo Fino Fino Deluso Deluso Pentola Pentola Vaso Vaso Guadagno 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 Spezzatura Spezzatura Colpevole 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 Tribunale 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 CONFINE GENTILE REGIONE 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 LAVORO LAVORO SOLITARIO SOLITARIO ERRORE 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 SIGNORE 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 FALLIRE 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 OBIETTIVO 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 TRIBUNALE TRIBUNALE CONFINE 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 GENTILE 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 SOLITARIO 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 ERRORE ERRORE MOTIMO SIGNORE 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 FALLIRE FALLIRE Obiettivo Obiettivo Impaurito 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 Addormentato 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 Montagna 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 Futuro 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 Aspettarsi Aspettarsi Guaio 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 Spiegare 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 Minore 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 Documento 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 Lingua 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 Impaurito Addormentato Montagna Montagna Futuro Futuro Aspettarsi Aspettarsi Guaio Guaio Spiegare Spiegare Minore Minore Documento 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 Lingua Lingua Guerra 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 Altezza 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 Noyoso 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 Tempo Normale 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 Pelliccia Diligente Pigro Vasto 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 Guerra Guerra Altezza Altezza Ingresso Ingresso Noioso Noioso Tra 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 Normale Normale Pelliccia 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 Diligente Diligente Figro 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 Vasto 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 Obbedire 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 Università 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 Ago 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 Fango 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 Dovere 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Diario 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 Inferno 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Poesia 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 Obbedire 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 Università Università Ago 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 Fango Fango Dovere Dovere Messa a fuoco Messa a fuoco Diario Diario Inferno Inferno Può essere Può essere Poesia Poesia Familiare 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 Avventura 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 Cipolla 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 Energia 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 Quasi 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 Clima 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 Logico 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 Itinerario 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 Simile Schiavo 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 Familiare Familiare Avventura Avventura Cipolla Cipolla Energia Energia Quasi Clima Clima Logico Logico Itinerario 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 Simile Simile Schiavo Schiavo Rosso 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 Possibile Assistere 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 Partire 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 Fusione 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 Libertà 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 Ricchezza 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 Sfida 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 Personaggio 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 Sciolto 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 Rosso Rosso Possibile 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 Assistere Assistere Partire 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 Fusione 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 Libertà Libertà E ricchezza sfida personaggio sciolto gigante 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 sebbene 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 gesto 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 paradiso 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 far sapere far sapere far sapere far sapere cervello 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 ridurre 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 solito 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 abilità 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 Apparire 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 Gigante Gigante Sebbene Gesto Gesto Paradiso Paradiso Far sapere Far sapere Cervello Cervello Ridurre Ridurre Solito Solito Abilità Abilità Apparire Apparire Sabbia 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 Solino Solido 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 Tema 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 Maleducato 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 Perse, terra, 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 droga, droga, droga. Esaminare, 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 esaminare. Collina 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 Sabbia Sabbia Solido Solido Tema Tema Incontro Incontro Maleducato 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 Forse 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 Terra terra droga droga esaminare collina campione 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 tacco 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 masticare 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 riparazione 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 nebbia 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 dispessore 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 difficile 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 ordinato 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 ospite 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 immaginare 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 vattoria gall husband campione Campione Tacco Tacco Masticare Masticare Riparazione Riparazione Nebbia Dispessore Dispessore Difficile Ordinato Ordinato Ospite Immaginare Immaginare Marchio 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 Sparare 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 Da qualche parte Polo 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 Evitare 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 esempio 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 grano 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 sfondo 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 lotto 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 strano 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 marchio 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 sparare sparare da qualche parte da qualche parte polo polo evitare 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 esempio esempio grano lo franza sexy x büy Strano Strano Strumento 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 Riva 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 Aumentare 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 Pratica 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 Anziché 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 Lode Lode Comunità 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 Netto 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 Strumento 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 Riva Riva Aumentare Aumentare Pratica Pratica Anziché Anziché Lode Lode Comunità Comunità Stanco Stanco Netto Unione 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 Unione